scuola ero come tutti un balilla, dopo essere stato figlio della lupa, insomma, hanno fatto in tempo a te avanguardista perché è scoppiata la guerra, è finito tutto male. C'erano delle usanze, si rispettavano, a dire la verità, per me non era neanche brutto del tutto. 10 minuti prima da scappare da scuola per tornare a casa, se la borsa tracolla piena di libri e di quaderni già messi sulle spalle, e avevi da stare per qualche minuto tutti in piedi, zitti e buoni, aspettando il momento di salutare la maestra urlando. E il 3 novembre del 1935 la maestra, prima del saluto, più seria del solito, al punto di sentirla quasi minacciosa, lei ha scandito le parole. Domani, 4 novembre, festa delle forze armate, venite tutti in divisa da balilla, alle 8 precise. Ma se sincera pensava che la blessa consigliere da gira la messa al don perché era la festa di San Carlo, lì invece che forse la nera bisogna un gran bel po', lei ha continuato da lì. Mi raccomando, non siete più figli della lupa. Quando nominava la lupa veniva sempre in mente Caliga, il garzone di Mazzarocchi, tutti dicevano era fior d'un can. Ora siete balilla, quindi non dimenticate nulla. Scarponi, calzettoni fino al ginocchio, fazzoletto al collo, camicia nera lavata e stirata, cinturone e guanti di vimpelle e infine il fez con il distintivo della squadra di appartenenza. Il mio naturalmente era quel dei Pantene. Sarà Nokia. In ogni modo, a dirmi a me che tutte le volte che arrivava a casa mi toccava mettere subito i socchi per non consumare le scarpe che io avevo avuto in prestito dai miei fratelli, era come invitare a avere un film di Sherlock al Duse. Ovviamente, la continuava lì, essendo festa nazionale non rimarremo qui in classe, qui facciamo soltanto la donata generale, poi si andrà in fila per 2 a passo romano cantando l'inno d'Italia a visitare la caserma Cialdini nei pressi della stazione ferroviaria. Siate puntuali e ordinati se non volete meritare uno 0 in condotta essere bocciati. Me come molti, quando partecipavamo alle manifestazioni, a me sentivo un patriota di chi era. Non sapeva niente né della patria, né delle caserme, né del passo romano, però quando capitava di essere tutto vestito come un signore, a steva dura, a gonfiare il stomaco come i gannacci quanti fa la roda, ne pareva di essere importante un gran bel po'. Specialmente quando capitava da cantare a squarciagola l'inno dei Mameli. Veniva i brividi addosso come quando chi aveva l'influenza. Spodì quasi che da quanto era teso, contento e orgoglioso, arrischiava ogni volta da femminile fantigliolo. Diventava tutto pavnato come qui che alla stirola. Ma io ero contento lo stesso, anche se a dire la verità c'era molta roba che non capiva. Per esempio, perché si diceva solo Fratelli d'Italia? Le sorelle? Com'è che le nominava me? Tanto non si poteva dire che non c'entrava niente. Le aveva la divisa anche loro, le marceva e le cantava insieme saneate. Lei era un bel po' più impipitti maschi, eppure, se mi sentite dire una volta sorella d'Italia, sarà stato forse per fare un dispetto, perché una volta che ha nominato una donna pareva quasi che la volesse spaventare. Dov'è la vittoria? Non sapeva dove era. La stava in via dei Campi, nombre 43.
poco distante da casa mia. Diceva, porca la chioma! Ma lì la chioma, la teneva apposta, c'ha un fazzoletto nero come l'inchiostro, lì sotto la goletta, che copriva tutta la testa e per non farla di fuori la feva il chiuccio alle trecce, vrucchietto come la cimosa della lavagna. Dan per dì, ne sa che salnès pesce in bocca, una scocchia come quella della Befana di Cagagnocchi, non avrebbe potuto riconoscere neanche la nedra. Me però al salire era lì la vittoria. L'ho sempre saputo. Quel che noi per me da Nigiuni, in secolo aveva combinato di greo con la poradona. Comunque era sicuro che se la trovava in voi di che avrebbe fatto la stucca pledamo, senz'altro gli avrebbe potuto tagliare i capelli all'Umberta. Per questo hanno mai detto niente a nessuno, me hanno fatto la spia. Un'altra roba che mi squadreva una mucchia era siamo pronti alla morte. Oh, pronti chi? Ma che aveva una gran fifa che per un mese passa. Bastava che vendesse una goccia di sangue per cascare i fastidi, figuriamoci se era pronto a morire. E a pensare come me, io mi devo essere in molti, visto che più della metà a quel punto si guardava tra loro, spaventati, preoccupati di una parola. Poi faceva finta da cantare, gli stava tutti a bocca aperta senza poter fare un filo di voce. Invece, a parte questi segreti che porterò a me finito a tomba, e il motivo che mi emozionava di più era quando si arrivava ma dell'elmo di Scipio. Ma lei aveva prova da fare schiopere tonsilli. Ma Patron era alla mia sinistra e diceva sempre perché sono figlio di voci? E l'elmo di Scipio tocca di fare. Te sa? Ah, vabbè! No, stiamo sbaccando a quanto sono. E rispondeva, fa un sforzo. Tutti io devo le fare dell'elmo di Scipio. So che cosa c'è? Ma se sei così niente? Tutta sta manfrina alla feva perché anche me di Pedre, che di nome e feva a dell'elmo, perché prima tutti chiamava dell'elmo. Quando si arrivava a cantare le parole, veniva le lacrime in chioi come succede maledon quando le taglia la spola per far soffrire. De sicuro dell'elmo di Scipio avrebbe essere stato nome e cognome di un eroe nazionale. Dunque era un onore per mio padre avere il nome in pleno d'Italia grazie a un personaggio che si chiamava come lui. Di cognome ce n'era molti, di Sasmia, di Bella, di Leo, di Caso, ma però di Scipio non c'era. Invece dell'elmo era delle quelle, dell'elmo di Scipio, dell'elmo Pagnini. E il giorno che un ripotente più grande nel disgustoso fior di una buona donna mi ha detto che non aveva capito niente, mi sono sentito morire, mi sono figato di snocchi. Se non fosse stato svenuto a mettermi a sera, sarebbe cascato sicuro tutto lungo per terra come una peracota. Che delusione che io ho provato, ragazzi mia. Mi sono vergognato come un ledre quando io ho saputo che l'elmo era una specie di cassarola che i soldati mettevano in la testa per apparire dalle schioptette del nemico. Ma comunque non posso credere ancora. Per me dell'elmo di Scipio, del nome e cognome di un italiano che ha combattuto per noi altri e è morto per liberare la nostra patria dal nemico. In ogni modo, da quella volta, per non sbagliare, ha messo più azzardato da cantare le parole neanche sottovoce.